Salmo 42 Per il capo dei musici, cantico dei figliuoli di Core Come la cerva agogna i rivi dell'acqua, così l'anima mia agogna te, o Dio. L'anima mia è assetata di Dio, dell'iddio vivente. Quando verrò e comparirò al cospetto di Dio, le mie lacrime sono diventate il mio cibo giorno e notte, da che mi van dicendo del continuo, dov'è il tuo Dio? Non posso non ricordare con profonda commozione il tempo in cui procedevo con la folla e la guidavo alla casa di Dio, tra i canti di giubilo e di lode d'una moltitudine in festa. Perché t'abbatti, anima mia? Perché ti commuovi in me? Spera in Dio, perché io lo celebrerò ancora. Egli è la mia salvezza e il mio Dio. L'anima mia è abbattuta in me, perciò io ripenso a te e del paese del Giordano, dai monti dell'Ermon, dai monte Mizzar. Un abisso chiama un altro abisso al rumore delle tue cascate. Tutte le tue onde ed i tuoi flutti mi son passati addosso. L'Eterno di giorno mandava la sua benignità, e la notte era a me coi suoi cantici, la preghiera all'iddio della mia vita. Io dirò a Dio che la mia rocca, perché mi hai dimenticato? Perché vo' io vestito a bruno per l'oppression del nemico? Trafiggendomi le ossa, i miei nemici mi fanno onta, dicendomi continuamente dov'è il tuo Dio? Perché t'abbatti, anima mia? Perché ti commuovi in me? Spera in Dio, perché lo celebrerò ancora. Egli è la mia salvezza e il mio Dio.